Tragetti a Giacchino per volta, guardate qui, va il gol! Sì, va bene! Spera che il giacchino è col polta, sbagliate qui, va il gol! Spera che il giacchino è colpito, sbagliato, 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 sbagliato. Spera che il giacchino è colpito. Spera che il giacchino è colpito, sbagliato, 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 sbagliato. Spera che il giacchino è colpito, sbagliato, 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 sbagliato. Spera che il giacchino è colpito. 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 È colpito. Il giacchino è colpitoolo. La giacchino è colpito. Noi, noi, noi. Llorio, farata! Faro! Succa, diretti! Nadir! Dibetrai! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.